Alcune persone ritengono che ci siano molte differenze tra napoletani e piemontesi, differenze di carattere, differenze negli usi e nei costumi, nelle abitudini. Può darsi. Noi però andremo indietro nel tempo ed ascolteremo due canzoni che parlano dei desideri, delle aspirazioni, delle persone comuni. Iniziamo da Napoli con una tarantelluccia.